Amici di Sportisili, buon pomeriggio. Un saluto dal vostro caro Marco Genduso, pronto per commentarvi la sfida che vede scendere in campo Isola Calcio a 5 e Palermo Futsal Club. Penso che sicuramente entreranno, però non adesso. Catalano con Lopez, ancora la meglio. Apparecchia per Giambona, che non sbaglia, sfrutta il rimpallo ed è 1-0. Sembra molto complicato da lì. Va alla fila, cerca la porta, bate, non perfetto qui. Se l'era un po' fatta sfuggire. Va di Chiara a battere. Palla dentro Corsino, la palla praticamente nicchia. Va Chinnici dentro per nicchia. E Giambona fuori. Intanto Catalano prende questo pallone, ci ha creduto. Catalano mette dentro San Martino. Poi di Chiara. Poi l'esterno, l'interno ancora. Va sull'esterno. Arato calcia San Martino. Corsino adesso si deve ripartire con velocità. Vediamo. Chinnici contro Madonia. È veloce Chinnici, ma Madonia lo è pure. Poi apertura, Corsino potrebbe calciare. Corsino! Abate! Palla che non passa, Chinnici ancora l'arpiona. E lotta dietro, forse col braccio Madonia. Non c'è nulla, ma dubbi sono tanti. Arato. Giambona. Arato. Palla ancora dentro Chinnici, la tocca! E poi il 2-0 dell'Isola arriva così, con tanta fortuna. Però bisogna dire, probabilmente c'era un tocco con il braccio di Madonia. È un gol, a mio avviso, da annullare. Poi Madonia ancora, Giambona allarga per Pace. Troppo debole il suo tiro. Corsino, poi su Gianne, a tallonarlo. Corsino ancora direzione Abate. Poi nicchia Abate. E Corsino! La palla non vuole entrare. L'Isola su Gione, vuole approfittare, sceglie di andare verso l'interno, ma sbaglia. Poi Arato, lotta ancora. Arato! Questa volta va bene così, la chiude probabilmente 3-0. Chinnici, largo nicchia, mette dentro la palla! E la sfiora soltanto Meli, o forse tocca con la tibia. E lì se la costruisce, vuole anche calciare. E poi con questo tiro finisce anche la partita 3-0, vince l'Isola che batte il Palermo Futsal Club con il risultato appunto di 3-0, finisce quindi il girone di andata dei rosanero con 15 punti.